Il Sassuolo veramente ha fatto un'ottima partita come aveva fatto anche il sabato precedente. Purtroppo non è arrivato il gol, un po' per bravura del portiere avversario, un po' per bravura della difesa avversaria, un po' per magari un pizzico di lucidità mancante, che è mancata negli ultimi 5 metri, visto che qualche volta sono andati davanti al portiere a 5 metri dalla loro porta. Ma io non credo che ci siano avversari che possono dare la svolta di questo campionato o la svolta di questo finale di stagione. Credo che gli unici siamo noi, perché fino ad oggi abbiamo fatto sempre tutto noi, nel bene e nel male, e quindi dobbiamo continuare a farlo, dobbiamo recitare comunque continuare intanto a preoccuparsi di fare delle buone prestazioni, perché questa è la filosofia di quest'anno, cercando visto che adesso è cambiata un po' anche la stagione, quindi cambiano anche le caratteristiche dei giocatori che si possono utilizzare durante le partite, e quindi bisogna essere bravi e farsi trovare sempre tutti pronti, come bene o male è sempre stato fatto fino adesso. Ma dietro penso che non stupiamo nessuno quando giochiamo a tre. Forse 5 mesi fa, quando abbiamo iniziato, oggi quasi tutte le squadre di Serie B giocano a tre, quindi probabilmente siamo stati i primi a dare là qualcosa di innovativo. Noi cerchiamo di stupire a centrocampo e là davanti, dove cioè la zona pericolosa si fa sempre più vicino alla porta avversaria, quindi è lì che noi qualche volta stupiamo modificando, magari invece di presentare due attaccanti a volte ne presentiamo tre, o invece di presentarne due di ruolo preferiamo magari mettere due giocatori che non danno dei punti di riferimento. Ma questa è un'arma che l'allenatore ha a disposizione, fino adesso ha sempre funzionato e sicuramente funzionerà fino alla fine, perché ho a disposizione dei ragazzi che hanno sposato questa filosofia, che sono i primi loro a crederci, e quindi sono convinto che fino alla fine daremo filo da torcere a tutti, così come è nato questo Sassuolo. Non c'è niente da dire, Simone sta facendo bene come stanno facendo tutti gli altri, è un gioco di squadra e quindi quando ci sono dei giocatori che stanno facendo molto bene aiutano magari quelli che stanno facendo un po' meno bene, viceversa. Ci sono le due fasi offensiva e fase difensiva, ci deve essere sempre un certo equilibrio, la mia squadra riesce sempre a mantenere questo equilibrio, questo è il merito sia di Missiroli che dei suoi compagni. Ci ha fatto tantissimi complimenti per quello che stiamo facendo e per come lo stiamo facendo, nel senso che vedere una squadra che non tradisce mai è un punto d'orgoglio per un patrone, ma anche per un allenatore, avere dei giocatori che veramente riescono sempre a lavorare con grandissima professionalità e soprattutto andare in campo e provare sempre a mettere in difficoltà gli avversari. Questo è stata la volontà del patrono all'inizio di stagione e noi in questa cosa non abbiamo mai mancato.